Salve a tutti, sono Monica Guerra e vi leggo da Nella Moltitudine, la mia ultima pubblicazione uscita quest'anno, dalla sezione Maddalene. Hai mai perso tempo, Maddalena? Prima che mi perdessi nell'attesa. E il via vai dei tram è l'ultima frontiera. L'attracco solitario prima dei mai più e di quel per sempre da cui non c'è ritorno. Quella volta i giorni sempre in piedi, camuffando la leggerezza dei disastri, come un portiere di notte, poggiasti la parete, indossando una canzone. La leggerezza pesa 100 anni sull'ombra dei tuoi capelli, ma tu non esser muta. L'estate brucia la tela tenue dei ricordi. Lo sapevi, Maddalena, che amare un poeta è una palude, ma è un chiodo che lava nel fango tutte le ferite. La distanza non è un grido, ma la misura della bellezza di uno stame, dalla sua radice. Dalla sezione Nella Moltitudine, verrà, dicevi, la sera di piombo, parole o tarantole verrà, e poi zittivi. Zittivi il passo e il seme dentro la carne, il boccone è gravido del dissenso, il delitto della profezia. Nella voce l'anima si spacca, l'attesa è un tempio in cui si fa la fame. Tu continui a sillabare patimenti, ogni canto è solo direzione. Il fallimento è questo tuo sapere sempre. Strade chiuse e ventre sull'abisso. Eppure dovresti sentirla la pienezza, luna gravida sul dorso, per ogni te lo avevo detto. Eppure il senso è quello delle stelle e la carne, finché carne, piange. Ogni traiettoria è solo divisione. Il giorno insegue direzione, ma talvolta la direzione è un passo, talvolta desistere o disattendere, una bolgia di stupide promesse. Tutte le promesse sono stupide, solo permettere la bussola dell'amore. Cantavamo aprile e i giardini, una palma storta e quei tre vasi convertiti in erba matta. Ora è una spina questa solitudine. Il chiodo non è avere stretto le mani, non l'orrore che ci sgretola dopo il precipizio dei petali, la terra che resta.